Che bella l'ispirazione! Hai in mente un personaggio, in una particolare situazione, in una precisa posizione. Lo visualizzi lì come se fosse davanti a te. E allora cosa fai? Ti appresti a disegnarlo, ma volendolo fare bene, cerchi un'immagine dalla quale partire, perché disegnare un corpo richiede certe conoscenze anatomiche non indifferenti. E figuriamoci se non trovo la reference adatta o che si avvicini molto a ciò che ho in testa. Online è pieno di immagini. Ma i tuoi personaggi sono troppo contorti, no che non la trovi? Ci sono i libri, i manichini, ma un'immagine statica sarebbe l'ideale. Non voglio certo esimermi dallo studiare l'anatomia artistica. Mi piacerebbe avere un aiutino. Che non sia un manichino. Un manichino di legno o manichini che costano centinaia di euro. Come sarebbe bello avere un modello che assuma tutte le posizioni che vuoi per poterle disegnare con comodità e anche in velocità. Cercando online ho trovato un'app che fa proprio questo. Un sogno che ho almeno da 20 anni che si realizza. L'app si chiama Artpose, funzionante su Android e iOS. Questa applicazione, oltre a semplificare tutto il lavoro di ricerca di reference, è anche molto veloce e facile da utilizzare. Ho una cam che mi permette di ruotare la vista per posizionarmi sull'inquadratura che vorrò. Con i punti chiave contrassegnati sulle articolazioni puoi decidere gli spostamenti degli arti. In questo caso ho cliccato sul ginocchio, infatti il punto cardine è diventato da colore rosso a verde. Sposto nuovamente la cam per vedere che possibilità ho di intervento sulle sue mani. Esistono una ventina di mani preimpostate, ad ogni clic passo alla versione successiva, questo per la mano sinistra e destra. Per la precisione ne ho contate 15, quale puoi vedere tutte. Adesso seleziono il collo e vediamo come si comporta. Ok, ora se voglio ruotare l'intera figura, clicco sul punto centrale nei pressi del bacino. Per ruotare il busto, clicco su questo. Prendo nuovamente la cam e cambio punto di vista. Per arrivare alla posa perfetta ho un'altra possibilità. Scegliere tra tantissime pose già fatte, preimpostate all'interno della app. E l'idea potrebbe essere quella di partire da una di queste per poi continuare con le modifiche nostre personali. Che meraviglia, l'avessi avuta ai miei esordi un'app così. Se ai tuoi esordi non c'era manco internet. Una volta scelta la postura, chiudo questa finestra ed entro nuovamente nella modalità modifica. Ed è come se l'avessi creata da zero, solo che ho risparmiato ancora tanto tempo. Vediamo altri aspetti interessanti, come le luci. In RGB, Red, Green, Blue, posso cambiare i colori dell'incarnato e la luminosità contrasto. Posso anche cambiare il colore e l'intensità della luce riflessa. Sulle espressioni del volto non mi permette di lavorare, ma sulla fisicità sì. Posso scegliere un modello più muscoloso, meno muscoloso. I comandi di questa applicazione sono veramente essenziali e basici. Trascino su, più muscoli, trascino giù, meno muscoli. Se preferisci, puoi visualizzare i muscoli sottopelle, a colori o in scala di grigi. Poi c'è la modalità silhouette o questa sorta di effetto cartoon. Se vuoi modificare la direzione della luce, basta trascinare il dito sul monitor. È come se spostassi la lampadina e di conseguenza le ombre. Mentre lui fa risveglio muscolare, ti chiedo, conoscevi questa app? Ne utilizzi una simile? Trovi che possa esserti di aiuto? Fammelo sapere nei commenti, sono curiosa di sapere la tua.
Io l'ho scoperta da appena una settimana e ne sono entusiasta. Con il solo costo di un manichino di legno ho ottenuto infinite varianti, anzi infinite per 2. Poi vediamo che posso inserire anche un altro modello. Questo non vuol dire che non si debba studiare anatomia artistica, anzi, con questa app si può procedere di pari passo con uno studio approfondito della materia. I progressi del nostro modo di disegnare potranno essere molto più rapidi. Come ti dicevo, i modelli sui quali poter lavorare sono 2, quindi perfetto nelle scene di lotta o di quello che vuoi tu. Per spostare i personaggi nella scena utilizzo questi 3 assi, come nei programmi 3D. X, Y e Z. Con il cursore della griglia sulla destra avvicino o allontano la scena. E poi piano piano, con dei piccoli spostamenti, clicco sui punti chiave e vado a ruotare e a sistemare i miei personaggi. Quindi te la dovrai giocare tra spostamenti di corpo e spostamenti di camera per vedere bene l'inquadratura e per vedere bene i personaggi. A proposito di personaggi, vediamo come si comporta con il corpo femminile. Nel momento in cui clicco sul più qui in basso a destra, posso decidere se inserire un personaggio femminile o maschile, o ancora se cambiare il personaggio esistente nella scena in maschile o femminile. Il cono di colore verde sulla testa della modella mi fa capire che sto intervenendo su di lei e quindi posso scegliere tra le varie posizioni preimpostate quella che mi fa più comodo o che mi piace di più. Adesso vado a cambiare la muscolatura di questa modella perché così mi sembra un po' troppo magra rispetto a quello che vorrei rappresentare, e cioè un'eroina, quindi con più muscoli. Ok, mi sembra buono. Ora, esistono anche i capelli, hanno fatto queste specie di parrucche, devo dire che i capelli sono sceni, li sai fare molto meglio o comunque c'è un tutorial che ti insegna a fare i capelli, quindi io questo aspetto lo lascerei un po' perdere. Per lei capelli, per lui capelli più barba. Terribili. Però, insomma, esistono, quindi magari ti potrebbero essere utili adesso, a parte le battute. Adesso vado ad agire sul colore delle luci di riflesso. Mi immagino questi supereroi sopra una città infuocata e quindi sceglierò un colore che più si adatta. Wow, che meraviglia, guarda la definizione dei muscoli. Troppo bella quest'app. Ovviamente posso scattare un fermo immagine con la fotocamera in alto a destra per poi ritrovarmelo nelle foto. Ok, è ora che vado a disegnare. Fammi sapere nei commenti se questa app ti ha incuriosito, se ti è piaciuta e se penserai di scaricarla. Io e il mio nuovo fidato modello ti salutiamo. Ah, anche voi, grazie, potete andare. E vestitevi, Ciao!